Se non vinci queste sei finito quasi in qualunque punto della stagione. I punti in palio oggi sono troppo pesanti, amici di Sportisli. Ciao da Salvo Geraci, benvenuti alla Santissima Trinità e Geraci Fulgatore. Siamo nell'8ª giornata del girone A di eccellenza siciliana. Si affrontano rispettivamente la penultima e l'ultima in classifica. Il Geraci settimana scorsa non ha confermato a Castellammare del Golfo ciò che era stato fatto di buono con l'Athletic Palermo. Il Fulgatore invece ha segnato soltanto 2 gol in questo campionato. Tanto rammarico per la sconfitta di misura in casa contro la Pro Favara, soltanto per un calcio di rigore. Le due formazioni, il Geraci non può far sedere in panchina Gaetano Mirto per la squalifica appunto di Castellammare. 4 novità rispetto a settimana scorsa. In panchina va Luigi Cocco, c'è Barbagallo in porta. In difesa da destra verso sinistra Lopizzo, Bressan e Cardin. A centrocampo Coco, Giovagnoli, Pettenon, Bonamaison e Panebianco. In attacco la coppia formata da Fernandez e Guadagnoli. In panchina Macaluso, il secondo portiere, poi Zafonti, Cigno, Gusso alla prima panchina in stagione assieme a Rudonia, poi Gonzales, Balsano, Sapienza e Abdelazim. Il Fulgatore invece risponde con il 4-3-1-2 di Michele Marino, un solo cambio rispetto alla sconfitta di misura contro la Pro Favara. C'è lo spostamento di Campanella sulla tre quarti. Todaro fa panchina anche lui per la prima volta in stagione, prima convocazione per Jefferson Del Monego, difensore centrale brasiliano classe 2003. C'è Mistretta in porta, in difesa Barbara, Di Discordia, Di Maggio e Genna, centrocampo Daguanno, Russo e D'Amico, Campanella dietro Stabile e Spanò. A disposizione in panchina Giliberti per quanto riguarda la porta, poi Amato, Del Bonego, Fabio e Alberto Cirrone, Mannina, Todaro, Candela e Adamo. L'arbitro del pomeriggio è Davide Lopresti della sezione di Messina, assistito da Gaspare Piranio e Luigi Pirozzo, entrambi di Palermo. Tutti comodi, inizia Geraci Fulgatore alla Santissima Trinità di Geraci Siculo. Geraci con la maglia granata, Fulgatore con la maglia bianco-blu a strisce. Subito la squadra Madonita a rischiare con questo pallone spazzato da Barbagallo in rimessa laterale. Il portiere della Geraci che reduce dall'esperienza con la nazionale di beach soccer, le amichevoli con Spagna e Svizzera, in cui ha giocato da titolare. Rimessa laterale per il Geraci che praticamente usa la maglia da gara dell'anno scorso per la prima volta in stagione. Probabilmente non si è trovata la società Madonita con i colori del Fulgatore oggi in campo, quelli bianco-blu per i trapanesi, maglia da gara di quest'anno. La risposta di Pettenon allontana Di Discordia, il prolungamento in avanti, colpo di testa all'indietro di Bressan, sempre per Barbagallo. Crocevia importante per Geraci e Fulgatore, una sfida a salvezza tra due squadre che l'anno scorso hanno disputato il campionato di promozione. Sono due matricole, il Geraci ha vinto il campionato, ha trionfato nel girone B. Il Fulgatore invece ha perso la semifinale playoff del girone A, però in estate ha ottenuto il ripescaggio, ottenendo il primo salto in eccellenza della propria storia. Oltre 50 anni di vita per questa società del Trapanese, frazione piccola di Trapani. Rimessa laterale per la squadra di Marino, anche lui al primo anno in eccellenza, secondo in carriera dopo quello dell'anno scorso. Tra i grandi, il cross in mezzo, secondo palo, pallone allontanato di testa da Lopizzo. Il recupero provato da Daguanno, rispedisce in profondità, colpo di testa di Campanella, ancora Lopizzo, Bonamaison verso Fernandez. Si gioca con tutti questi palloni al volo. Alla fine Barbara preferisce andare dietro da Guido Mistretta, portiere classe 80.
il più anziano in campo. Tra l'altro è il più anziano di tutto il girone A di eccellenza, il portiere del Fulgatore, che a oltre 40 anni ancora ne ha da dare a questo sport. Ovviamente si stanno giocando anche le altre partite del pomeriggio. Ieri c'è stato l'anticipo con la vittoria della Nisse in casa dell'Accademia Trapani 2-1. Intanto seguiamo questa azione con Fernandez che ha provato a sfondare in campo questo pomeriggio. Casteldaccia Mazzara, Pro Favara, Folgore Castelvetrano, Unitas Sciacca, Super Giovane Castelbuono, Misilmeri Athletic Palermo, Mazzara 46, Castellammare, infine Oratorio Marineo Aspra. Da questo weekend l'orario di inizio ufficiale si è spostato alle ore 14:30. Ovviamente ogni club può fare la propria richiesta di spostamenti per esigenze varie. Per esempio questa partita si sta giocando alle 15, altre del pomeriggio sono iniziate alle 14:30. Cross in mezzo, secondo palo, l'acrobazia provata da Di Maggio, pallone sul fondo, prima chance della partita con Alessandro Di Maggio, uno degli più esperti di questo gruppo. È una squadra che si conosce molto, quella del Fulgatore, con esperienze in prima categoria e in promozione, sempre con questa maglia da diversi anni. Gruppo invece totalmente nuovo, quello del Geraci, tra ragazzi della zona del Borgo delle Madonie e tanti stranieri, anche alla prima avventura in Italia e in eccellenza. Tiene il pallone Genna, subito recuperato dal Geraci, una posizione buona, il passaggio in mezzo con Fernandez e Guadagnoli che avevano attaccato la profondità. Non c'è capita qui la squadra di casa. Campanella, cross in profondità, il tiro provato da Spanò! Che gol di Spanò, il classe 2003, ha trovato un gioiello a battere Barbagallo. Il Fulgatore passa avanti a sorpresa con il super gol di Davide Spanò, 1-0. Gol stupendo di Spanò, il primo in eccellenza della sua carriera, il numero 22 con la maglia del Fulgatore. Spanò gela il Santissima Trinità dopo che il Geraci poteva avere una potenziale chance per calciare a rete. Davide Spanò, gol super. Geraci subito chiamato a rispondere. Questo match salvezza può farsi interessante sin da subito. Il recupero di Pane Bianco, non sfonda, poi il cross basso in mezzo, attraversa tutta l'area di rigore. Coco ce la fa a mantenerla in campo? No, perché la bandierina si alza, quella dell'assistente arbitrale. Il gol di Spanò, giocatore alla quarta stagione con la maglia del Fulgatore, arrivato dalle giovanili dell'Accademia Trapani nel 2020. Con questa maglia ha avuto l'opportunità di debuttare sia in promozione che in eccellenza. Oggi il suo primo gol in categoria. Pane Bianco, pallone profondo messo fuori subito da Alessio Barbara. Ha rimesso la laterale battuta da Pane Bianco, finisce fuori, però c'è un'altra chance potenziale
Pane bianco, rimessa lunga, cercato Fernandez, Spanò, tocco dietro, allontana Barbara D'Amico, ostacolato da Giovagnoli, poi si va a prendere la rimessa laterale Genna. Nuovo recupero del Geraci. Coco dietro per Lopizio, passaggio per Cardin. Pane bianco a puntare da Guanno, si va dietro ancora da Cardin. Bressan, elemento fondamentale del Geraci in difesa e non solo, perché ha fatto anche 2 gol. Fernandez al limite, serie di passaggi che però non portano al tiro, e allora Pettenon allarga. Coco mette basso, si potrebbe passare questo pallone. Pettenon, il palo alla rete! Leonardo Pettenon, grande gol del brasiliano, angolatissimo per il pareggio immediato del Geraci. Pettenon, primo gol in Italia per il classe 2000. Ha segnato con il numero 8 Leo Pettenon, Leo Il pareggio di Leonardo Pettenon in risposta al gol di Davide Spanò. 1-1 subito, ci stiamo divertendo in questa sfida salvezza. Potrebbe succedere veramente di tutto a questo punto. 2 gol nei primi 10 minuti dicono tanto. Lancio lungo di Lopizio, il colpo di testa dietro non la riprende Coco, e allora rimessa per il Fulgatore. Daguanno recupera il pallone dopo la scivolata di Bonamaison, stabile, passa dietro, cerca di scambiare con Campanella, il recupero ancora di Bonamaison. Pane bianco, ancora Bonamaison, il vantaggio esterno nel frattempo della super giovane Castelbuono Sciacca, con il gol di Belecco. Unitas Sciacca 0, super giovane Castelbuono 1. Passaggio filtrante, limite, finta, si va ancora avanti con il sinistro in porta di Giovagnoli, il gol del Geraci, rimonta immediata, Nicolas Giovagnoli per il 2-1, il gol del Geraci, anche per lui, prima gioia in Italia, e dedica speciale. Ha segnato con il numero 7 Nicolas Giovagnoli, Nicolas 2-1 Geraci, il gol di Nicolas Giovagnoli. Il Geraci l'ha ribaltata subito, e attenzione con il fallo. Bonamaison se ne stava andando, palla al piede. Insiste il Geraci, non ci si ferma al Santissima Trinità, sempre Giovagnoli. Il cross in mezzo, se la chiama Mistretta. Giovagnoli che è arrivato dall'Argentina, dall'Atlético General La Madrid. Prima ha giocato anche con il Comunicaciones, il Deportivo Armenio. Prima esperienza in Italia, oggi contro il Fulgatore il suo primo gol.
Fernandes non vede più il pallone, poi interviene Guadagnoli, lo recupera senza fallo. Ancora Guadagnoli, cross dietro, il passaggio per Bonamaison basso. Risponde il Fulgatore a mettere fuori il pallone. Bonamaison alza tutto. Guadagnoli, Pane Bianco, gira palla il Geraci, Pettenon vede la zona di Cocco abbastanza libera. Geraci che forse aveva bisogno un attimo di trovare confidenza oggi con il terreno di gioco, dato che il Fulgatore è partito forte. È un gol di quel tipo segnato da Spanò, ha fatto un po' freddare tutti, non è neanche semplice rispondere. Geraci comunque è riuscito a ribaltare la situazione. Pane Bianco lungo la fascia contro Barbara, ancora Pane Bianco fino in fondo, cross basso, allontana la difesa del Fulgatore con di discordia. Poi un'altra rimessa laterale per i trapanesi. Daguan risponde Bressan, l'appoggio di Barbara, si mette il pallone giù con Russo. Oggi gioca lui mediana, classe 2005, ad avere tante responsabilità. Bressan, pallone di Bonamaison, sempre dietro Bressan, lancio lunghissimo a cercare Pane Bianco, un po' lungo sì, mette in la rimessa laterale. Anche fuori questo pallone, dato che si riprende con la rimessa dal fondo. Vantaggio della Mazzara a Casteldaccia con la rete di Lentini. Casteldaccia 0, Mazzara 1. Calcio di punizione per il Fulgatore con Campanella. Dall'altro lato la sponda verso l'interno, la presa di Barbagallo. Fernandes dietro da Pettenon con il giro palla del Geraci, squadra che deve fare a meno ancora di diversi uomini, su tutti Gnassi che si è operato al crociato, gli albanese, disponibili anche Bonanno, Valor, Bonda, Konate e Tripiano. Invece l'altro Fulgatore mancano soltanto Razak, ex FC Messina, arrivato a stagione in corso, e Inglese. Bressan scambia con Pettenon e poi va giù da Cardin, lo spazio trovato da Bonamaison, mi stretta quasi con il petto
una pressione alta quella del Geraci. Il giocatore che prova qui il contropiede verso Salvo Stabile, anche lui attaccante ormai da tanti anni a Fulgatore, anche ai tempi della prima categoria. Tratta senza fallo e allora Spanò avanza ancora l'autore del gol del Fulgatore, poi non si capisce molto con i compagni. Campanella rimane giù, si rialza adesso, tutto ok. Comunque secondo l'arbitro, occhio il pallone verso Fernandez prima su Mistretta. Stabile, ostacolato da Lopizio, che si va a prendere anche la rimessa. Ammonito Pane Bianco. Forse qualche parolina di troppo, perché fa parte tra le novità di formazione del Geraci. Gioco Balsano al suo posto a Castellammare lungo la fascia di sinistra. Anche Lopizio è tornato tra i titolari, così come Guadagnoli. Infatti Rudonia oggi in panchina. E poi, come detto, il ritorno di Barbagallo, però Macaluso al suo posto settimana scorsa. Pareggio dell'Unitas Sciacca contro la super giovane Castelbuono, il gol di Concialdi. E c'è anche il vantaggio esterno della Pro Favara, pardon, vantaggio interno della Pro Favara, che tra l'altro da questa settimana torna alla Brucleri. Il gol contro la Folgore segnato da Ficarrotta. Quindi Pro Favara 1, Folgore 0. Pallone in mezzo all'area, lo va a riprendere da Guanno, non può però andare al controllo e allora sale Coco, passa però alla persona sbagliata, D'Amico che prova il lancio lungo, proprio Coco a mettere in fallo laterale. Il recupero di Pettenon, poi Spanò contribuisce al possesso di D'Amico, avanti ancora Spanò, allarga da Stabile, e prova il dribbling, Coco leva via, pallone di Russo, allarga Campanella, nuovo cross in mezzo, colpo di testa provato da Spanò, l'ha presa per pochissimo, scorre fuori, ma il piccolo brivido c'è stato. Barbara di testa nella terra di mezzo, poi Genna profondamente verso Spanò, la presa di Barbagallo. Il primo precedente nella storia, la prima sfida nella storia tra Geraci e Fulgatore. E già, 3 gol in pochissimo tempo. Qui rischio in difesa per il Geraci con un retropassaggio non al 100% buono. Fernandez, tacco, allora Bonamaison imbucata verso Guadagnoli, pallone troppo su Mistretta, anche al limite del fuorigioco. Attacco di Pane Bianco, che adesso con il giallo addosso rischia qualcosina di più rispetto ai compagni. Il lancio lungo di Genna verso Spanò, che controlla il pallone, trova
la rimessa dal fondo avversario, perché l'arbitro per un attimo ha guardato il proprio assistente, c'era il dubbio dell'angolo, non è stato così. Anticipo su Daguanno. Con Bonamaison che si è fatto male. Il calcio di punizione battuto dal Fulgatore. Genna alza, pallone in rimessa laterale. L'arbitro va a parlare con la panchina del Fulgatore. Con una delle riserve. Daguanno si scontra con Pettenon, ma vince il duello in maniera istantanea. Pallone quasi magnetico in quella circostanza. Coco contro Genna, rimessa, Fulgatore. È volata la prima metà del primo tempo, dati 3 gol e data l'alta intensità che si respira in questa partita, con il vantaggio momentaneo di Ispano, la rimonta del Geraci con le reti di Pettenon e Giovagnoli. Il recupero di Guadagnoli che va verso il centro, allarga da Bonamaison, c'è Panebianco accanto a lui, lo serve, Panebianco, cross in mezzo, troppo in alto verso la testa di Guadagnoli, prende il pallone Coco, lo gira verso Giovagnoli. Lopizio ricomincia da Cardin. Pettenon, Panebianco, voleva il tunnel su Barbara, si prende la rimessa laterale. Rimonta dell'Unitas Sciacca contro la super giovane Castelbuono, il gol di Secan ed è finito anche il primo tempo al Gurrera. Pettenon morbido, allontana di testa di Discordia, il pallone ritorna a Guadagnoli, lo va a rincorrere Giovagnoli e allora cross in mezzo, Fernandes! Cosa si è mangiato il portoghese davanti alla porta, di testa vicinissimo al 3-1 Marcio Fernandes. Si era posizionato bene, aveva colpito anche bene, sì, ma senza inquadrare la porta. Barbara, Russo, lancio lungo verso la corsa di Daguanno, protegge Panebianco. Cardin, Panebianco, nuovamente dietro per Cardin, deve sbrigarsi perché i difensori del Fulgatore sono lì, ma anche gli attaccanti ovviamente. Il tunnel provato da Giovagnoli, poi non va avanti, lo va a prendere l'altro 7, Danilo Daguanno.
D'Amico, scambi rapidi con l'avanzata da parte di Genna, va fino in fondo, il pallone dentro, Bressan in calcio d'angolo, ma il pallone era già uscito, quindi rimesso dal fondo. Pettenon, pane bianco verso il centro da Pettenon, Geraci che ha prodotto sempre tanto ma ha concretizzato poco verso le porte avversarie. Vittoria importante con l'Athletic Palermo, il 4-1 per la scorsa partita giocata qui alla Trinità. Poi il blackout di Castellammare del Golfo, tutto un altro Geraci. Oggi questa rimonta al Fulgatore nei primi minuti, al momento con l'obiettivo di tornare cinico come settimane fa. Spano sombrero, mette dentro al volo, non c'è però l'attacco di nessuno. Guadagnoli, trattenuta, si va avanti, Fernandez, l'aggancio, Fernandez, primo palo e semistretta, doveva mantenerla in campo, l'attaccante del Geraci non ce l'ha fatta. Anche il Fulgatore ha prodotto il proprio gioco durante le gare di campionato. Qui il tiro da fuori dalla distanza, Campanella a sfiorare la traversa, ha visto Barbagallo fuori dai pali, ci ha voluto provare il classe 2001. Gioco moderno quello di Michele Marino, data la sua giovane esperienza. Tra i grandi del dilettantismo siciliano. Bressan mette fuori con tantissima convinzione l'attacco su Russo, recupera Pettenon e allora gira tutto nella zona di Coco. Giovagnoli aggira Campanella e va avanti ancora l'argentino. L'arbitro aveva fatto giocare, data la tenuta del pallone del giocatore del Geraci. Adesso Spano, attacco verso D'Amico che non è potuto arrivare su questo pallone. Molto in forma Davide Spano, non è stato presente nelle prime partite della stagione, poi è tornato titolare come lo è stato un po' sempre nel Fulgatore.
Il colpo di testa di Discordia la prende stabile. Arriva nel frattempo D'Amico, il fallo su Giovagnoli. Lo scambio rapido del Geraci, Bona Mason imbucata, Guadagnoli davanti Mistretta, Guadagnoli non può girare il portiere, poi il pallone tra le gambe, mischione con 3 giocatori lì. Si sono fatti male entrambi, sia Guadagnoli che Mistretta. Spanò continua a lottare, la prende Pette, non scivolata grandiosa di Genna. Nuovo recupero del Geraci, il lancio di Bona Mason verso Guadagnoli. Guadagnoli si può andare in posizione regolare, altro scontro in area, stavolta si fa male soltanto lui. Tanta voglia di gol per l'ex San Cataldesi. L'anno scorso ha giocato anche alla Nisia, quando la San Cataldese ha debuttato anche in Serie D, segnò anche un gol nella sfida vinta 3-0 contro il Ragusa, passato tra i professionisti nel contesto giovanile, però con Lazio, Salernitana e Cagliari, poi il ritorno in Sicilia dopo essere cresciuto anche nella Pro Favara, a Misilmeri e Casteltermini in eccellenza, poi appunto la San Cataldese Serie D nell'eccellenza con Nissa e adesso il Geraci. Guadagnoli, sempre lui, si prende la rimessa dopo il tocco di Daguanno. Rimessa Geraci. Cardin verso l'altro lato a lottare Coco, adesso Russo contro Bona Mason, si ritorna dietro con Loppizio. Meno di 10 minuti alla fine del primo tempo, sempre Geraci in vantaggio e gioca la squadra di casa, pallone in mezzo, allontanato da Di Discordia. Il Fulgatore riparte con tanta voglia, pallone verso Spanò, la chiusura di Cardin. Barbara batte lui, viene incontro Campanella, non si intende però con Alessio Barbara. Vantaggio della Don Carlo Misilmeri contro l'Athletic Palermo, il gol di Pastorella alla mezz'ora. Misilmeri 1, Athletic 0.
Pane Bianco la prende sì di testa, ma Fernandez deve fare metri extra. C'era anche lui in zona al momento del colpo di testa di Pane Bianco. Il recupero di Pettenon non sfonda il Geraci, serie di tocchi, poi la prende Bonamaison che ha un po' di spazio in più rispetto agli altri. Può allargare, sì, da Pettenon del cross in mezzo, Mistretta con una mano poi sulla linea. Il salvataggio è miracoloso, ma c'è stato fallo in attacco sul portiere del Fulgatore. Sembra essersi fatto male Guido Mistretta, tant'è che membri dello staff del Geraci sono in campo a dare un'occhiata alle sue condizioni. Tutto ok per Mistretta. Molto pimpante sin da subito, sin dalla sua ripresa. Serve soltanto un po' d'acqua per il classe 80. Campanella nella zona di nessuno, deve correre Genna, ma ormai è troppo tardi. Lopizio rischia contro l'attacco di Ispano nel lancio lungo verso il cerchio di centrocampo, ci pensa Daguanno a mettere tutto su Barbara. Russo trova Pettenon, ancora Barbara, lancio in mezzo alle linee, stabile, vuole proteggere con il fisico, Spano non vuole commettere fallo, recupera comunque il Geraci. Lopizio verso Fernandez, abbastanza libero, deve mettere giù, poi gira tutto da Pane Bianco. Cross in profondità, arriva Guadagnoli, a un passo da spingerla dentro. Ci sta provando più di tutti Giuliano Guadagnoli. Passaggio sbagliato di Russo, la prende Bonamaison, limite, c'è l'arrivo però da parte di Di Maggio, l'avanzata di Daguanno verso Stabile, mette fuori Cardin. Stabile scivola, aveva lamentato il fallo di Pane Bianco, non è stato così, secondo l'assistente arbitrale che era più vicino all'azione. Genna, tocco di Giovagnoli che lo ha un po' destabilizzato. Di discordia giù da Barbara, il possesso di D'Amico, gira con un po' più di calma il Fulgatore. Di Maggio profondo da Genna, troppo lungo.
Rimessa dal fondo per Barbagallo, 2 più di recupero alla fine del primo tempo. Fernandes sponda a far correre Coco, alza tutto di Discordia. E allora calcio d'angolo per il Geraci. Batte Coco, pallone in mezzo verso Fernandes che va incontro al pallone, non trova però la rimessa laterale. Di Maggio ha lavorato bene. Di testa Daguanno mette giù Stabile, poi l'intervento di Giovagnoli, ancora Fulgatore a lottare, trattenuta Di Maia, Bonamaison, Fernandes gira dietro, Pettenon ancora da fuori con un'occasione del gol, prende giù Mistretta. D'esterno Genna, Spanò un po' più indietro rispetto a Lopizzo che protegge fino all'ultimo. Capovolgimenti di fronte da una parte e dall'altra. Da un momento all'altro 3 di recupero per questo primo tempo. Di testa di Discordia, si va direttamente su Mistretta. Stabile, si fa male contro Cardin. Stabile cerca di capire un'eventuale uscita di sangue dal labbro. Tutto a posto alla fine per la punta del Fulgatore. (3-1) dell'Unitas Sciacca sulla super giovane Castelbuono, il gol di Iraci. Unitas Sciacca 3, Castelbuono 1. Campanella batte questa punizione per il Fulgatore, pallone in mezzo, colpo di testa di Daguanno, finisce largo. Giacomo, ma questa cosa proprio oh no, ma fallo proprio su Daguanno che ci ha provato poco fa. Il giocatore potrebbe sprecare qualche energia in più per questo finale di primo tempo, in modo tale da provare ad agguantare l'eventuale pareggio. Raddoppio del Mazzara a Casteldaccia, il gol di Cari. Casteldaccia 0, Mazzara 2, qui Mistretta liscia la presa del pallone, concede il calcio d'angolo al Geraci. Batte Pane Bianco
tutti in area. Parte per il bianco basso, tacco dietro, pallone che rimane lì, poi il tiro di Bonamaison e poi Guadagnoli sotto porta, mette dentro per il 3-1 del Geraci. Ci ha provato tantissimo Giuliano Guadagnoli come il primo gol in maglia blaugrana. Si prende gli abbracci di tutti i compagni di classe 2000. La risposta corta di Mistretta, Guadagnoli ribadisce in rete per il 3-1 del Geraci. È finito anche il primo tempo, Geraci avanti 3-1, il gol di Ispano rimontato da Pettenon, Giovagnoli e Guadagnoli. Tante cose sono successe alla Santissima Trinità nel corso di questi primi 45 minuti. Noi ci prendiamo una pausa, poi ritorniamo in diretta per la ripresa. È stato molto importante perché siamo andati in vantaggio alla fine del primo tempo, quindi potevamo all'inizio del secondo tempo gestire anche questo gol di vantaggio, anche se siamo partiti a 1000 sotto porta. Non siamo stati cattivi perché potevamo chiudere veramente la partita già nel primo tempo, ma dobbiamo dare anche meriti al portiere avversario perché ha fatto degli ottimi interventi, quindi onore anche pure per gli avversari se tu una partita non la chiudi nel primo tempo. Però siamo una grande squadra e siamo usciti nel secondo tempo con delle palle inattive dove durante la settimana li alleniamo e, come dico sempre ai ragazzi, le palle inattive sono quelle che ti fanno vincere la partita. E infatti a inizio secondo tempo in 10 secondi abbiamo fatto subito il 2-0 su una palla inattiva e lì viene veramente molto semplice poi gestire una partita. Di particolare non ho detto niente, ho detto soltanto di essere cattivi sotto porta. Questa è la cosa, per adesso, la caratteristica diciamo che ci manca a noi, perché siamo una buona squadra, giriamo la palla, quindi dobbiamo cercare soprattutto di essere veramente cattivi sotto porta, perché queste partite rischi veramente di pareggiarla oppure di perderla, come è successo in qualche partita. Mi conoscono tutti, sono un allenatore, anche un ragazzo molto sincero. E quando si vede una squadra dello Iato in una C2 con dei giocatori del genere, il problema è se non si vince, no se si vince. Quindi io lo sapevo che avevo una squadra attrezzata per vincere, quindi per me, tra virgolette, anche una cosa normale è essere là sopra. Non è una cosa normale se non ci fossimo là sopra. Già, come si è visto in altre partite, andiamo a giocare in un sintetico dove noi il sintetico lo soffriamo, quindi perché siamo tutti giocatori veloci e tutti giocatori che sono abituati a giocare sul parquet, quindi questa settimana cercheremo di allenarci pure noi sul sintetico e farci trovare pronti, perché è una partita molto importante, perché poi andremo a affrontare altre partite molto delicate del campionato. Benvenuti allo stadio Santissima Trinità di Geraci Siculo. Oggi Castelbuono contro Casteldaccia, la terza partita nel giro di un mese. Diciamo, personalità, il pallone in mezzo, conclusione Arenoso, potrebbe anche calciare. Allora, si perde alta sul fondo, opportunità per Arenoso a mediano basso. Anzi, il cross di Suarez, il pallone passa, arriva dall'altra parte Grandi, si potrebbe calciare Grandi! Laureano Grandi! Il Pitbull! Non c'è più! 1-0! Ha segnato Grandis per la Coppa Italia Eccellenza. Belecco, Antus potrebbe anche calciare. Antus! Palla che non esce di pochissimo, palla che esce veramente di pochissimo. Il pallone per Belecco che si smarca con una grande giocata. Belecco va via, Belecco, grande giocata, Belecco mette il pallone in mezzo, poi potrebbe provarci Pappalardo, filo deviato, calcio d'angolo che divide il portiere, parte il gioco del
palla che si perde sul fondo per Nisi, ci ha provato Russo, palla per Pappalardo, cercare Diallo e posizione regolare Diallo, regolare Diallo, Cassone blocca. Parte Megna, il pallone sul secondo palo. Messo laterale. Pallone che passa Monti e poi allontanato da Grandis. Il mostruoso qui. Garofalo che non deve perdere il controllo della palla. Arriva Monti per Megna. Palla per Velardi, calcia Pagone che si ferma un po', ragiona Diallo, viene contrastato, grande palla in profondità, fuori, conclusione di Pardo, il leopardo delle Nevi, il piazzato di Pardo, la conclusione fantastica, in vantaggio per due reti a 1 contro l'Oratorio Sancire Giorgio. Folgore Castelvetrano Sciacca 2-1, parte il calcio di punizione alto da parte di Velardi, quindi non era in profondità il tacco da parte di Presti Filippo, bisogno potrebbe calciare, un brivido. Alfano prova ad entrare nel rigore, Alfano esterno della rete. E finisce qui la super giovane Castelbuono trova la terza vittoria in questo campionato. Mister Mineo, mister Casteldaccia rispetto alle scorse gare contro il Castelbuono ha disputato una gara più decisa con grandi ripartenze da parte di Megna, Monti e Velardi. Cosa per oggi è mancato per fare bottino? Cosa è mancato? Che se riusciamo a fare 7-8 volte una ripartenza, sbagliamo sempre la scelta, non riusciamo a tirare in porto in maniera pulita, poi è normale che le partite non si vincono. È logico che incontriamo una squadra forte che sta facendo un bel percorso. Noi abbiamo questa difficoltà di riuscire a tramutare l'amore di gioco in quelle che possono essere azioni da gol e di conseguenza gol. Dobbiamo lavorare, dobbiamo stare sereni e niente. Si è vista un po' di qualità oggi a centrocampo, una grande qualità da parte di Megna. Quanto è mancato questo giocatore? Ma ancora non sta bene, ancora penso che sia al 50%. È logico che è un giocatore importante. Oggi in realtà siamo venuti qui non per avere alibi o giustificazioni senza 5 diciamo, giocatori importanti, Monforte, Bertolino, Abate, Cardinale, Sterruzza, quindi avevamo solo 8 grandi e tutti under. È logico che Andrea è un giocatore importante, ma sono tutti giocatori importanti. Noi abbiamo l'obbligo di dover salvarci il prima possibile, quindi di dover essere tutti in forma e tutti al meglio, ecco. Mister, augurandole un in bocca al lupo per il futuro, si sente un po' sulla graticola. Sulla graticola. Il calcio è così, diciamo, sono cose più importanti nella vita. È logico che ci aspettavamo un percorso diverso rispetto a quello che stiamo facendo, è logico che siamo un po' in difficoltà, però abbiamo 6 punti e quindi cercheremo di rimboccarci le maniche e cercheremo di fare meglio dalla prossima partita. Qui con Andrea Megna, 2 anni fa sei stato il trascinatore del Casteldaccia in eccellenza, culminata con la vittoria nella finale playoff contro la Torrenovese. Andrea, questo è un campionato completamente diverso, ma rispetto allo scorso anno, dove avete avuto una buona partenza, quest'anno cosa manca? Intanto buonasera a tutti, già lo sappiamo, l'abbiamo sempre saputo, il campionato di eccellenza è sempre stato difficile. L'anno scorso sì, siamo partiti bene, ma abbiamo finito male, quindi spero che quest'anno stiamo iniziando un po' maluccio e spero di finire bene. Soprattutto
fare punti con le squadre blasonate come noi, che lottano già per la salvezza prima possibile. Sappiamo che è stata difficile, sapevamo che era difficile oggi, quindi complimenti ovviamente a Castelbuono, complimenti ai ragazzi che hanno messo l'anima. Ovviamente do anche complimenti ai miei compagni di squadra che hanno dato l'anima dentro il campo. Domenica ci aspetta il Mazzara, quindi archiviamo la partita di oggi e pensiamo già alla prossima. Proprio contro il Mazzara, che è anche una diretta avversaria per il momento della salvezza, però cambiando, diciamo, allenatore, anche direttore sportivo, punta sicuramente a migliorarsi. Speriamo di essere già pronti già da domani. Oggi è giusto che ormai ritorniamo, andiamo alle famiglie e metabolizziamo la sconfitta di oggi, che ci darà, come si dice, esperienza per la prossima domenica. È iniziato il secondo tempo di Geraci Fulgatore, ottava giornata del girone A di eccellenza siciliana. Geraci avanti 3-1, è stato il Fulgatore però a portarsi avanti per primo con il gol di Spanò molto bello al volo, poi la rimonta di Pettenon, Giovagnoli e Guadagnoli. Facciamo anche un recap dagli altri campi in contemporanea, con la vittoria al momento esterna del Mazzara sul campo del Casteldaccia 2-0, poi Pro Favara 1, Folgore Castelvetrano 0, 3-1 dell'Uncas Sciacca sulla Super Giovane Castelbuono, Isilmeri avanti 1-0 sull'Athletic Palermo, 0-0 ancora tra Mazzara 46 e Castellammare e Oratorio Marineo e Aspra. Questo è tutto il programma di oggi. Ieri la vittoria della capolista Nissa in trasferta contro l'Accademia Trapani per 2-1. Qui a Geraci Siculo alla Santissima Trinità si stanno affrontando rispettivamente la penultima e l'ultima in classifica, una sfida molto importante con il Geraci che dopo aver
ha avuto un impatto non positivo con il terreno di gioco. Lo ha avuto d'altra parte il Fulgatore, segnando subito al 6° minuto la rimonta in 2 minuti del Geraci, che poi ha creato altre opportunità da gol. Anche con Fernandes, lo stesso Guadagnoli, che poi ha trovato la gioia personale nel suo primo gol con la maglia del Geraci. Facciamo un recap delle due formazioni: nessun cambio all'intervallo, Geraci con il 3-5-2. L'allenatore Gaetano Mirto è squalificato. Barbagallo in porta, Lopizzo, Bressan e Cardin in difesa, Coco, Giovagnoli, Pettenon, Bonamaison e Pane Bianco a centrocampo, Fernandes e Guadagnoli in attacco. In panchina il secondo portiere Macaluso, poi Zafonti, Cigno, Gusso, Gonzales, Balzano, Sapienza, Abdelazim e Rudonia. Geraci che sta vestendo la maglia granata, Fulgatore invece con la maglia bianco-blu a strisce verticali. Fernandes in porta, poi il 4-3-1-2 di Michele Marino, Barbara, di Discordia, Di Maggio e Genna in difesa, Daguanno, Russo ed Amico a centrocampo, Campanella dietro, Stabile e Spanò. In panchina il secondo portiere Giliberti, poi Amato, Del Monego, Fabio e Alberto Cirrone, Mannina, Todaro, Candela e Adamo. Fallo di Stabile, cartellino giallo per l'attaccante del Fulgatore. Nel primo tempo è stato ammonito anche Pane Bianco, lato Geraci. Giallo estratto dall'arbitro Davide Lopresti di Messina, assistito da Gaspare Piragno e Luigi Pirozzo, entrambi della sezione di Palermo. Cambi in vista, esce Russo, oggi alla prima da titolare in campionato in mediana al posto di Todaro, con Campanella che è andato a fare il trequartista. Entra al suo posto Alberto Cirrone, secondo cambio con l'uscita proprio di Stabile. E l'ingresso di Todaro. Dunque forze fresche per il Fulgatore con l'inserimento di Alberto Cirrone, un difensore che ha preso il posto di Russo, da capire adesso la disposizione tattica, e Todaro che praticamente ha preso il posto di Stabile. Potremmo ipotizzare i 2 trequartisti per il Fulgatore, quindi Campanella e Todaro, dietro l'unica punta Spanò. Alberto Cirrone si è sistemato a sinistra. Lancio lungo proprio a cercare uno dei più esperti di questa squadra contro Coco, pallone ancora vivo, l'ultimo tocco di Coco per la rimessa laterale. Genna è passato a destra, per capire adesso Barbara che tira adesso al volo il palo, tocca Barbagallo. Fulgatore a un passo dal gol per accorciare le distanze con Alessio Barbara. Barbara rimane a destra in difesa e Genna ad essersi alzato sempre sulla fascia di destra. A sinistra
Alberto Cirrone. Pallone in profondità verso Guadagnoli, Mistretta a controllare con i piedi. Todaro mette dietro, scambia con Daguan, ancora Todaro. Alla fine la rimessa laterale per il Geraci. Ricomincia la squadra di casa, porta palla Lopizzo che gira tutto nella zona di Giovagnoli, il cross in mezzo di Discordia, fallo in attacco. Stava conquistando quasi un calcio d'angolo il Geraci, anche se è stata più che altro un'alzata quella di Discordia, quindi il pallone non ha fatto tantissimi metri in avanti, ma soltanto in altezza. Si scaldano le riserve da entrambe le parti, più nel Geraci che nel Fulgatore. Qui il recupero di Guadagnoli che va a trovare la deviazione fuori. Di Del Monego, il nuovo acquisto dei bianco-blu, è entrato anche lui. Difensore centrale brasiliano, classe 2003, la prima esperienza in Italia. Seguiamo questo calcio d'angolo per il Geraci, pallone messo dentro, Fernandez vicino al colpo di testa. Sembra essere uscito Di Maggio per lasciare spazio a Del Monego. Bressan di testa, adesso Pettenon, Giovagnoli sterza verso l'interno, Pettenon, pallone per Bonamaison, si infila una serie di rimpalli, favorisce il Fulgatore, poi Mistretta grida per chiamarsela. Del Monego giù da Alberto Cirrone. Sì, è uscito Di Maggio per lasciare spazio a Jefferson Del Monego. (3-0) delle Mazzara a Casteldaccia, il gol di Caprioli. Casteldaccia 0, Mazzara 3. Bressan, Pettenon, si vuole chiudere il triangolo con Guadagnoli, si va dietro da Mistretta. Alberto Cirrone, pallone profondo, lo va a prendere Lopizzo verso l'interno, c'è Bonamaison, si continua per la norma del vantaggio, poi l'arbitro interrompe l'azione perché Lopizzo è un po' grave a terra, cartellino giallo. Per Todaro. Si rialza Lopizzo, tra i più apprezzati
dal pubblico di Geraci Siculo. Ha segnato anche un gol nella sfida dei 16esimi di ritorno di Coppa contro il Castelbuono. Punizione di Giovagnoli, la lascia scorrere Genna, rimessa dal fondo per Mistretta. Barbara, passaggio per Daguan, si arriva da D'Amico. Del Monego, profondo, lo pizzo di testa, Spanò sbaglia nell'andare verso il mancino perché Giovagnoli aveva recuperato il pallone, ma allo stesso tempo l'Argentino ha commesso fallo. E allora calcio di punizione per i biancoblù. Ha pareggiato l'Athletic Palermo contro la Don Carlo Misilmeri, il gol di Mustacciolo. Misilmeri 1, Athletic 1. Alberto Cirone col mancino, no, c'è Campanella con il destro, in mezzo, secondo palo, allontana Fernandez, ripropone Daguanno, ancora Daguanno, il mancino, respinto, insiste Danilo Daguanno, quel pallone largo per Todaro, fino in fondo Todaro, se lo allunga troppo, ultimo tocco decisivo per farla andare sul fondo. Chiede di salire i suoi Gabriele Barbagallo, la prende Del Monego, poi D'Amico dietro da Alberto Cirone verso Spanò, rincorre spallata con Cardin che serve dietro Bressan. Barbara di testa all'indietro a rischiare, poi Del Monego ostacola Fernandez. Si continua a giocare con l'apertura di Daguanno. Alberto Cirone lungo la fascia, Cirone il cross, non c'è nessuno, secondo palo, sale Genna, la prende lui, Genna sterzata, Spanò sul destro contro Cardin, passaggio per Genna in fuorigioco. Da attaccante al giunto Genna ha trovato soltanto l'esterno della rete, ma prima della sua conclusione si è alzata la bandierina dell'assistente arbitrale. Il lancio direttamente dentro la panchina del Fulgatore. Anticipato D'Amico, riparte il Geraci, la sterzata di Bonamaison, c'è il cartellino giallo estratto dall'arbitro per di discordia. E allora punizione per il Geraci. Giovagnoli con il mancino, ma invece Cardin con il destro non esce di moltissimo fuori. Un tentativo dell'argentino.
Del Monego. In Brasile esperienza con il Guarani, non ufficializzato dalla società del Fulgatore, ma regolarmente convocato per la sfida di oggi. Fallo su Antonino Todaro, che si va a prendere il calcio di punizione importante per il Fulgatore. Oggi Todaro alla prima panchina stagionale. La chiamata oggi di Marino a partita in corso per cercare di risolvere questa situazione, per sognare quantomeno il potenziale 3-3. Di nuovo Campanella contro la barriera 2, in piena testa su Bonamaison. Alberto Cirrone, rimessa con effetto, allontana Brescian, il tocco di Daguanno, Barbara, mezzo sombrero su Bonamaison, recupera il Geraci con Pane Bianco, ma la rimessa è del Fulgatore. Gena vuole battere in fretta e allora Daguanno cerca di salire, Pettenon recupera lui, riparte il Geraci con il passaggio per Giovagnoli in mezzo a tante maglie bianco-blu. Pane Bianco, scivolata di Daguanno, fallo netto. L'arbitro ha capito la non volontà del giocatore nel prendere l'avversario. Del Monego in difficoltà contro Fernandez, che prende il pallone e poi scivola, cerca di non prenderlo con la mano. Il recupero di D'Amico, lancio lungo profondo, esce Barbagallo. Todaro sta giocando praticamente da prima punta, con Marino che ha preferito lui rispetto per esempio a Candela, che è un attaccante di ruolo. Alberto Cirrone, cross a giro verso sempre Todaro, sempre Barbagallo d'altro lato. Guadagnoli contro Barbara, giù il terzino del Fulgatore. Allora Pettenon per Bonamaison, cerca di calciare fuori. Pronto il primo cambio nel Geraci con Gonzales. Sta tenendo di più il pallone il Fulgatore in questa fase. Del Monego vuole una soluzione rapida, vuole un aiuto in più da parte dei compagni. Infatti poi ha detto qualcosa ad Alberto Cirrone. Il Casteldaccia accorcia le distanze contro il Mazzara. Partita però finita con il 3-1 a favore dei gialloblu. Cambio Geraci, entra Gonzales. Al posto di Guadagnoli.
dentro dunque Gonzales, ex Leonfortese, allenato lì sempre da Gaetano Mirto. Il tocco proprio di Gonzales per Giovagnoli, nessun pallone favorevole per Fernandes. Sta soffrendo tanto il portoghese in attacco, lui che letteralmente decise la sfida contro l'Athletic Palermo, entrato dalla panchina, il gol della rimonta con il finale, la doppietta personale. Spallata su Campanella, è tutto ok secondo l'arbitro, con il trequartista bianco-blu che si rialza, chiede spiegazioni a Lopresti di Messina. Del Monego di testa, anche di discordia, alla fine per Giovagnoli. Coco, Lopizio in mezzo a un passo Spanò dal prendere questo pallone velenosissimo. L'attacco di Genna a recuperare su Pane Bianco, sterza verso l'interno, ancora Genna, in mezzo a due resiste, contro anche Pettenon, Spanò probabilmente era in fuorigioco. L'assolo di Alessio Genna, senza però combinare qualcosa di concreto. L'apertura di Cardin, vicino a prenderla Pane Bianco, pallone sulla sua schiena, rimesso dal fondo per Mistretta. Mazzara 46 in vantaggio contro il Castellammare, il gol di Erbini. Mazzara 46 1, Castellammare 0. Alberto Cirrone qui, doppio rimpallo nel spazzarla via. Lopizio poi mette fuori perché un giocatore del Fulgatore è a terra. Del Monego, si riprenderà dalla rimessa di Alberto Cirone con il pallone consegnato al Geraci, sempre con un po' di rischio, tant'è che il rinvio del portiere della squadra di casa è un po' così. Campanella, tiro respinto, tacco di Giovagnoli, largo, e allora sale Coco, pallone per Fernandes in fuorigioco. Geraci che ha questo risultato molto solido, ma ancora non si può dichiarare chiusa questa partita, perché il Fulgatore sta tenendo molto il pallone in questo secondo tempo. Magari anche per volontà del Geraci. Campanella, Sombrero va avanti, pallone morbido verso Todaro, allontanato, il tocco di Spanò, allontana Pettenon da Guanno. Campanella, serie di scambi rapidi, triangolazioni sullo stretto, mette fuori il Geraci. Da Guanno, Gonzales recupera, è entrato benissimo l'argentino, allora il pallone per Bonamaison, Fernandes in fuorigioco attualmente, allora Giovagnoli dietro, Gonzales, pallone morbido
verso Bonamaison, su un fallo su di lui, prende in stretta. Gonzalez ha preso il posto di Bonamaison dal punto di vista tattico. Bonamaison praticamente fa la seconda punta in attacco assieme a Fernandez. Gonzalez va sull'interno di sinistra. Alberto Cirrone qui, Todaro cade, nel frattempo Cirrone si continua, poi il pallone capita a Cirrone, che però deve avere a che fare ancora con il dolore, assieme a Giovagnoli. Cirrone chiede spiegazione all'arbitro. Finita Sciacca, l'unità Sciacca ha vinto 3-1 contro la Super Giovane Castelbuono. Cambio pronto nel Geraci, il secondo per i Madoniti. Esce Pane Bianco. Al suo posto Gusso. Oggi prima panchina anche per lui. Pane Bianco che era stato ammonito, quindi Geraci che non ha voluto rischiare più di tanto. D'Amico, rapido, dietro per Del Monego. Di Discordia, Barbara, giro che si completa in difesa del Fulgatore. Ancora Del Monego. Poi D'Amico la passa fuori con Alberto Cirrone avanzato in anticipo. Di Discordia, l'attacco di Fernandez, falloso. Battuta da ripetere. Daguano, Spanò, chiede palla a Genna, Spanò va giù, il recupero senza fallo di Cardin. Poi Gonzalez si va a prendere la rimessa laterale. C'è la munizione per Daguano. Ultimo quarto d'ora da giocare alla Trinità più recupero. Fernandez e Bonamaison la lasciano scorrere entrambi. Fernandez che ha lamentato un fallo. Barbara, Campanella, poi Geraci in profondità. Alberto Cirrone verso il limite, pallone levato via, poi Campanella. Su assist di Gusso praticamente.
scivolata di D'Amico, spedisce dietro Lopizzo, poi l'intervento su Giovagnoli, continua il Fulgatore, Todaro, limita il tiro di Todaro, la potenza di Antonino Todaro, dalla panchina accorge il Fulgatore a un quarto d'ora dalla fine, la mossa vincente di Marino, segna Todaro 3-2. E si fa così il regalo di compleanno, ieri 25 anni per Todaro, un super gol, il primo in eccellenza per il classe 98. L'avevamo detto, non è ancora chiusa questa partita. Il Fulgatore che, tenendo il pallone in questo secondo tempo, ha trovato anche il gol. La squadra di Marino adesso ci può credere. Barbara, Genna la tocca Gonzales ma non se la riprende. Del Monego, giù da Alberto Cirrone, il tocco di Ispano, largo, trova la rimessa dopo il tocco di Lopizzo. Lopizzo che rimane a terra dopo aver avuto il contatto con l'avversario. Rimessa lunga di Alberto Cirrone, allontana Bressan, poi da fuori il tentativo di Campanella. Di testa di discordia Giovagnoli, subisce fallo. Proteste di Genna. Bressan verso Bonamaison, controllo con la mano. Barbara l'attacco. Del proprio avversario. Ancora Fulgatore, Del Monego, Campanella, largo ancora da Alessio Barbara. 10 minuti alla fine, 10 minuti per pareggiarla, eventualmente per chiuderla. D'Amico, Alberto Cirrone, D'Amico, passaggio corto da Guanno d'esterno. Campanella, lo scambio con Spanò, Campanella, fallo, quasi al limite dell'area di rigore, punizione importante per il Fulgatore. Barriera del Geraci foltissima. In 4 sistemati da Barbagallo. Sempre Campanella, pronto con il destro.
Fischia l'arbitro. Campanella invece no, Alberto Cirrone sulla barriera, ancora Cirrone, calcia a male. Il rinvio di Barbagallo, colpo di testa di Daguano, risponde Cardin, Campanella, Pettenon, Del Monego, un po' così su Alberto Cirrone che si rifugia da Mistretta, pallone in tensione con i giocatori del Fulgatore, costretti a soffrire adesso, a salire, a continuare la propria pressione. Lancio di Campanella sempre verso Genna, fino in fondo, mette dentro il liscio di Bressan, ma anche quello di Todaro in mezzo all'area, poi il cross di Alberto Cirrone, uscito male. Sta insistendo il Fulgatore alla ricerca del 3-3. Cambio Geraci, pronto ad entrare Abdelazim, mossa offensiva. Non viene sacrificato Rudonia che ha un problema al ginocchio, per questo oggi è stato preferito Guadagnoli. Intanto a fondo campo Todaro non vuole far perdere tempo, con il Geraci a trattenere il pallone per la propria rimessa. Dal fondo di Barbagallo esce Fernandez, entra Abdelazim, il terzo cambio per i Madoniti. Abdelazim conquista il pallone fresco, entrato poco fa. La pressione di Discordia, la rimessa è conquistata dal Fulgatore. Campanella verso il centro del campo da D'Amico, nel recupero del Geraci. Gusso avanti, Abdelazim, appoggio per Giovagnoli in profondità. Abdelazim a puntare la difesa bianco-blu, passaggio per Bonamaison, largo Gonzales, Coco, largo Pettenon, giocata, il tiro di Pettenon sopra la traversa, azione insistita del Geraci, che dopo il gol nel primo tempo vuole sperare nel colpo da fuori di Leonardo Pettenon. Allo stesso modo il Fulgatore però non molla. Campanella per Genna, in mezzo verso Todaro, un po' troppo lunga, la conserva per i compagni Alberto Cirrone. Dietro D'Amico, Del Monego, Campanella, dall'altro lato Barbara appoggia per Daguano, Barbara chiede palla Del Monego dietro, ma è un lancio in mezzo da Todaro anticipato. Del Monego ci pensa lui allora ad avanzare, poi il tiro veramente storto del brasiliano.
Pronto il quarto cambio per il Geraci, che prova a temporeggiare, a spezzare i ritmi. Entrerà Sapienza. Fallo su Abdelasim. Chiede di rientrare in difesa Marino al suo Fulgatore. Si va col cambio. Esce Bonamaison. Al suo posto Oscar Sapienza. Altre forze fresche in attacco a comporre la linea d'attacco con Abdelasim. La battuta di Giovagnoli, corta, Abdelasim a puntare Barbara. L'intervento però di Daguano e allora Campanella in profondità verso Todaro. Todaro contro due, il tiro al volo, Barbagallo in due tempi. Stava rischiando un grandissimo gol Todaro, una grandissima doppietta. Barbagallo forse non perfettamente in posizione. È bastato respingere questo tiro. Lamentato il fallo, cartellino giallo per Todaro e doppio. E allora cartellino rosso. Fulgatore in 10, espulso Todaro. Entrato dalla panchina a realizzare il gol delle 3-2, a beccarsi un doppio giallo. Ora questo fallo su Barbagallo. Fulgatore in 10 per questo finale. Una situazione che proprio non ci voleva per la squadra di Marino, dato che Todaro è stato proprio quell'elemento in più a fare la differenza nel raggiungimento del 3-3. Campanella, addirittura Genna in attacco, prova il tunnel, vince il rimpallo Genna, mette in basso, deviazione Barbagallo. Il rinvio del portiere del Geraci, del Monego da Barbara, la conserva, la regala ad Abdelasim verso l'interno. Sapienza non può calciare, spazi chiusi, Gonzales allarga da Coco. Coco, possesso in area, appoggia dietro, Gonzales, pallone alto. 5 di recupero, pardon, 4 di recupero, ancora da giocare. Questa poteva essere la chance per chiuderla, quella avuta da Gonzales. Genna ostacolato da Gusso, rimessa Geraci. La rimessa lunga su Sapienza, fallo subito dal colombiano. Batte proprio lui
la punizione assieme a Giovagnoli. Gli scambi con Abdelaziz, Sapienza, il controllo per farla finire fuori. In stretta subito da Alberto Cirone, ultime speranze per il Fulgatore, che oggi per la prima volta nel campionato ha segnato più di un gol a partita. Sponda D'Amico contro Gonzales, alla meglio l'argentino. E allora le filtrate per Abdelaziz, Mistretta S con il piede, la controlla, occhio perché c'è Sapienza, Mistretta quasi a centrocampo. Poi c'è il fallo da parte di Gonzales che viene ammonito. Un pazzo spericolato, Guido Mistretta. Forse sale anche lui, addirittura. Fa soltanto la finta nella battuta della punizione, Barbagallo. Meno di un minuto alla fine. Stanno scadendo i 4 di recupero, soffrono i tifosi del Geraci. Fulgatore che ha dato tutto in questo secondo tempo. Sapienza allarga, Giovagnoli, Gonzales può allargare adesso a sua volta da Abdelaziz, prova ad avanzare, trova Alberto Cirone. La battuta di Coco allontana di testa Del Monego, ma è ufficiale il 3-2. Grazie dell'attenzione, ciao da Salvo Geraci.